Sesto successo di fila per il Messina, non accadeva da 15 anni. Se i numeri contano qualcosa, aggiungiamo che Re Giorgio Corona segna la sua ottava marcatura nelle ultime 10 partite. La scalata alla Lega Pro si sta nuovamente concretizzando. Il derby contro il Ribera, giocato al San Filippo davanti a 3.000 spettatori, è stata una formalità, complice il fatto che gli ospiti hanno disputato 3 partite in 7 giorni. Ci prova subito il Messina, cross dei Quintoni, uscita in tuffo di lingua glossa con i pugni, ma né Gnoffo né Chieria trovano il tempo per la battuta a rete. Il Ribera si limita a difendersi e ancora il Messina con Ferreira, ma l'estremo difensore del Ribera riesce a deviare in calcio d'angolo con il pallone che sfiora il palo. Al 18esimo Ribera si affaccia dalle parti di Lago Marsini, il tiro di Pollina finisce fuori misura. Al 23esimo respinge lingua glossa coi piedi il tiro a botta sicura di Chiaria. Un minuto dopo Corona con un diagonale da fuori area porta in vantaggio il Messina e Re Giorgio festeggia mostrando sotto la divisa la t-shirt dedicata ad Imbriani, ex giocatore del Napoli che sta lottando per sconfiggere il cancro. Al 34esimo inaspettatamente Cortese pareggia con un colpo di testa in tuffo e allo scadere della prima fazione di gioco il solito Corona a sfiorare il bis, ma la sua conclusione dà limite farabalba al palo. Il secondo tempo si apre con una grande chance per Costa Ferreira, servito in profondità da Corona, lingua glossa si supera e si salva in calcio d'angolo. Al 7° minuto colpo di testa di Erbini che prova la girata su calcio piazzato. All'11° Messina ancora avanti, colpo di testa di Chiaria su assist di Corona e si va sul 2-1. Lo stesso Chiaria va vicino al raddoppio al 17° quando di tuffo impegna lingua glossa. 2 minuti dopo Costa Ferreira di testa non inquadra lo specchio della porta. Dopo il gol annullato a Chiaria, inizia una girandola di sostituzioni che addormenta la partita. Il Messina gestisce il vantaggio senza rischiare fino al 91esimo. I giallorossi conservano 6 punti di vantaggio sul Cosenza e domenica sono attesi dal derby contro il Città di Messina.